ritorno nella stanza ove le schiuse sue forme dai velari della luce io cinsi un alito tardato e nel crepuscolo la mia pristina lampada instella il mio cuor vago di ricordi ancora volti, volti cui risero gli occhi a fior del sogno voi giovani aurighe per le vie leggere del sogno che inghirlandai di fervore o fragili rime o ghirlande d'amori notturni dal giardino una canzone si rompe in catena fievole di singhiozzi la vena è aperta, arido, rosso e dolce è il panorama scheletrico del mondo